Prima di ingannare qualcuno ricorda, la verità ha un passo lento, ma arriva sempre a destinazione. Solo perché il passato non è andato come volevi, non significa che il futuro non può essere migliore di quanto tu non abbia mai immaginato. È bellissimo avere qualcuno che quando ti chiede come stai e tu gli rispondi bene, ti guarda e ti dici dimmi che hai. Cercherà sempre un po' di te di nascosto, ma mentirà a se stesso quando penserà d'averti trovato in un'altra persona. L'amica quella vera non si ferma al malinteso, ti cerca per chiarire, non cerca un pretesto per litigare. Per allontanarsi da te, ti affronta, ti parla, perché l'amica quella vera non dimentica chi sei. L'amicizia è come un grande amore, non può finire. È inutile cercare il perché di certe assenze, non le serve più, tutto può.